Il paradosso della libertà, pensando a Leonard Peltier dalla mia finestra. Lo vedo nella sua cella, dall'altra parte del mondo, nel riflesso che mi rimanda a me, e attraversa il vetro, manto disossato, tubature sotto il sole, oggi trapani e trivelle danno il ritmo tutto il giorno, il grande spirito si manifesta in strisce, alate di cornacchie che gracchiano beffarde, ma sotto e dentro l'ombra la musica è diversa, sono tamburi che suonano all'unisono, che parlano di unione e fratellanza, battiti di cuore e cerchi d'onde che aprono il profondo all'infinito. Grazie.